Oh, quanta strada nei miei sandali, quanta ne avrà fatta Bartali. Nemmeno la pioggia è riuscita a farli desistere. Il passaggio del Giro d'Italia andava celebrato e quale migliore occasione se non quella di pedalare a fianco dell'amico Silvio Pavan nella sua millesima scalata ciclistica della Nembro Selvino. Ho i brividi ancora adesso perché sono partito senza neanche sapere cosa facevo il primo Selvino, non pensavo di arrivare neanche in cima. E poi man mano siamo arrivati qui. Mi piace restare qui sullo stradone. 19 tornanti disegnati ad arte lungo il tracciato che si inerpica curva dopo curva per un dislivello di circa 650 metri. Una sorta di stadio del ciclismo in cui nel tempo si sono sportivamente confrontati a colpi di pedali pure i più grandi campioni del panorama internazionale della disciplina. Acqua e temperatura sotto la media stagionale hanno reso la millesima Nembro Selvino di Pavan ancor più ostica, ma il gruppo del Velo Club dell'Alto Piano ha tagliato il prestigioso traguardo. Non pensavo ci fosse tutto il gruppo perché lo dovevano scendere, fa anche tutta la discesa, per cui pensavo di far solo io la salita, invece sono stati molto grandissimi, la più grande di me. Se tu vuoi andare vai e vai che... E l'obiettivo non lo so, però adesso non mi ferma più niente. A dire il vero un obiettivo c'è, pedalare su tutti i circa 250 passi europei che superano i 2000 metri di altitudine. Silvio Pavan, 59enne di Gazzaniga, ne ha già conquistati ben 167.